Destra 6 lascia 2 tempi, il secondo è al tetto Quattro meno, 30, tornante destro, stacca bene, 20, sinistra 5 più lascia, chiude 4 meno lunga, 20, destra 3 più, intornante sinistro, 30, ritarda, destra 3 meno, chiude, diventa 5 più lunga, 40, a rail sinistra 2, 30, ritarda, destra 3 meno No, 20, tieni, sinistra 2 più, in destra 3 meno, no, 10, sinistra 2, in accenno destro a rail, subito sinistra 2, per destra 3 più lunga, per attenzione, sinistra 3 più, subito specchio, chiude 2 meno, 40, destra 5, in sinistra 4 più, a presse i tieni, per no, destra 4 più lascia e tornante destro 20, ritarda, sinistra 4 tieni, in destra 6 lascia, diventa 5, in sinistra 6 no tieni, 50, zebra, destra 3, 30, accenno destro, intornante sinistro, 30 destri Sinistra 5 frena, intornante sinistro, 20, sinistra 3, intornante destro, no, 30, a rail sinistra 2 più, doppia chiude, 30 Destra 5, 50 sinistro, in destra 3 più no, in sinistra 4 meno, 100 sinistri, ritarda il palo, destra 2, 20, sinistra 2 più, lunga chiude, in sì, destra 3 più lascia, sì, 3 più lascia, 50, stop, destra 1, subito sinistra 5, 100 sinistri Destra 5 più 40, sinistra 5, 5, poi 100, 6 al centro, destra, sinistra 4 più, 50, dosso in sinistra 6, 100 destri A rail sinistra 4 più, tieni, in destra 4 più, 50, sinistra 6 lascia, 50, sinistra 6 al muro, 150, con dosso dritto pieno Poi cerca le canne, sinistra 6 doppia, e a rail, destra 6 tieni, per cartello, in sinistra 4 più, in destra 4, e sinistra, destra 4 più lascia, 100 sinistri Ritarda, destra 5 meno, molto lunga, a rail diventa 4 più, in taglia, sinistra 3 meno lascia, 30, sinistra 2 più, tieni, 100 sinistri Destra 3, apre, lascia, veloce, 80 sinistri, tornante destro, 50, sinistra 5 più, lascia a 2 tempi, 50 Tornante sinistro, tornante, 40, ritarda, tornante destro, 50, ritarda, tornante sinistro, 20 Destra 3 più, in accenno sinistro sì, per destra 4 più lunga, diventa 3 più tieni, in sinistra 5 più, 50 sinistri Destra 2 più, tieni, no, 2 più tieni, no, in sinistra 3 più, lascia, 40, ritarda, sinistra 2 più, tieni, in tornante destro In destra 6, via veloce, destra 6 molto lunga, tieni, 30, no, sinistra 3 più, lascia, 20 Sinistra 2 più, dentro, lascia, 40, ritarda, tornante sinistro, 30 Tornante destro, no, 100 Al palo, ritarda, sinistra 3 più, lungo tieni, in destra 5 più, lascia, 30 5 più, lascia, 30, destra 6, 20, sinistra 4 più, sì, lascia, 50 sinistri In sinistra 5 più, tieni, 50, ritarda, tornante destro, no 10 Sinistra 3 più, tieni, 20, destra 6, lascia, in accenno destro Per sinistra 2 più, lascia, in sinistra 2 più, no 2 più 100 Bravo, siamo Morca pottana Quattro un plus lì Bravo, bravo